Sandro Parcaroli, candidato della coalizione di centrodestra, è stato eletto al primo turno sindaco di Macerata con 12.113 voti, il 52,78% delle preferenze, contro i 7.489 dell'avversario Narciso Ricotta del centrosinistra con il 32,63% delle preferenze. Parcaroli è il 42esimo sindaco di Macerata, il secondo dal dopoguerra, a capo di una coalizione di centrodestra dopo Anna Menghi, che governò la città dal 97 al 99. Parcaroli, 64 anni, imprenditore, sposato con Emanuela e padre di due figli, è stato eletto con l'appoggio di sette liste: Sandro Parcaroli sindaco, UDC, Nuovo CDU, Cristiani Democratici Uniti, Lega Salvini, Civici per il Popolo della Famiglia, Forza Italia Berlusconi per Parcaroli e Fratelli d'Italia. Saranno 20 i seggi in consiglio comunale che spetteranno di diritto alla coalizione di maggioranza del neosindaco. I posti saranno così suddivisi: alla Lega 9 seggi, a Fratelli d'Italia 4, così come alla Civica di Parcaroli, 2 a Forza Italia, mentre all'UDC andrà un solo seggio. I nomi che siederanno in consiglio saranno quindi per la Lega Francesco Luciani, Aldo Alessandrini, Andrea Blarasin, Laura Orazi, Laura Laviano, Claudio Carbonari, Paolo Pippa, Giordano Ripa e Giovanni Pianesi. Paolo Renna, Francesca D'Alessandro per Francesco Castiglioni e Paolo Virgili invece per Fratelli d'Italia. Dalla Civica di Parcaroli arrivano Silvano Iommi, Alessandro Bini, Gianluca Micucci Cecchi, Romina Leon Bruni. Per Forza Italia entrano Riccardo Sacchi e Sandro Montaguti, per l'UDC Marco Caldarelli. In merito ai nomi dell'opposizione ci saranno i tre candidati sindaco: Narciso Ricotta, Roberto Cherubini e Alberto Cicarè, ma non Gabriele Micarelli, che non ha superato la soglia di sbarramento del 3%. Per i consiglieri di minoranza saranno 12 seggi dedicati così distribuiti: 4 al PD, che sarà rappresentato da Andrea Perticarari, Maurizio Del Gobbo, Ninfa Contigiani e Alessandro Marcolini; 1 a Macerata Rinnova con Elisabetta Garbati; 1 a Macerata Insieme con Davide Migliozzi; 1 a Macerata Bene Comune con Stefania Monteverde; e 1 a Italia Viva, Ulderico Orazi. Un seggio anche al Movimento 5 Stelle, che va al consigliere uscente Andrea Boccia.